Presidente Pietro Busetta, oggi qui ad Agrigento per presentare la sua ultima fatica, il coccodrillo si è affogato, una attenta analisi di ciò che è l'economia siciliana. Sì, noi abbiamo voluto, insieme a una serie di ricercatori, mettere l'accento su quello che è il Mezzogiorno oggi e su quello che potrà diventare domani. Il tema di fondo qual è? Che la gente è stufa di vedere i propri figli, i propri nipoti spostarsi dalla propria terra perché devono andare fuori. Ora, se uno deve andare fuori perché deve andare sulla Luna, ovviamente non può stare ad Agrigento, deve stare a Houston, ma se uno deve avere un lavoro abbastanza tranquillo e normale, è chiaro che ogni realtà dovrebbe dare una risposta. Questo il Mezzogiorno non l'ha fatto, ogni anno dalla Sicilia 25.000 persone se ne vanno e io incontro più studenti miei negli aeroporti di quanto non incontri nella città e nelle città. Bene, allora perché tutto questo è accaduto? È accaduto per una serie di motivazioni, perché in realtà il Paese non ha mai investito adeguatamente su queste nostre realtà, perché i fondi comunitari sono stati sostitutivi dei fondi ordinari, perché in realtà la vera classe dirigente del Paese, che è quella del nord, quella che aveva le leve del comando, non ha mai voluto prendersi questo problema del Mezzogiorno come problema principale proprio. La classe dirigente del Mezzogiorno è stata all'altezza? Certamente no, noi la nostra parte non l'abbiamo fatta, ma è normale che le realtà di sviluppo ritardato non possano fare la loro parte, perché se la sapessero fare non sarebbero realtà di sviluppo ritardato. Quindi qual è il progetto? È quello di dire al governo: guardate che se non si salva il Mezzogiorno affonda tutto il Paese, questo coccodrillo che è l'Italia affonderà tutto. Il professore Busetta nel libro trasfonde conoscenza e passione, lo conosciamo da tantissimi anni, e fa il punto della situazione realmente complessa che oggi attraversa tutto il Mezzogiorno d'Italia e che in qualche modo per alcuni aspetti il voto del 4 marzo ha messo in evidenza sul tavolo del nuovo governo. La situazione è estremamente complessa e richiede una revisione, diciamo, delle strategie che sono state condotte sin qui. Si tratta di capire cosa deve fare il Mezzogiorno all'interno dell'economia italiana ed europea, come valorizzare la posizione strategica del Mediterraneo, al di là delle parole e dei luoghi comuni, farla diventare fatto industriale, come utilizzare le zone economiche speciali come strumento di attrazione degli investimenti. C'è tutta una serie di elementi nei quali si misura la concretezza di ciò che si vuole fare del Mezzogiorno. Oggi in atto nell'orizzonte politico non lo vediamo tanta confusione. Noi siamo pronti a dare il nostro contributo di conoscenza e di analisi che è il nostro mestiere, mio e anche del professore Busetta. Ad oggi io, dopo 5 mesi di attività parlamentare, essendo il vicepresidente della Commissione Attività Produttive, ci stiamo occupando di temi che sono comunque temi importanti che vengono evidenziati dal professore Busetta, cioè come quella delle ZES, perché è un tema che abbiamo affrontato in queste settimane passate e che stiamo portando avanti. Siamo in avanti per anche presentare un disegno di legge per dare uno sviluppo importante per il nostro meridione, che a quel punto ha bisogno di avere sviluppato quelle che sono le tematiche dell'agricoltura, dell'agroalimentare, dell'enogastronomia. Quindi dico, queste sono delle cose importanti che il professore Busetta non soltanto in questa sua edizione di libro ma anche in altri trattati ha sempre evidenziato.